L'ha lodata per il coraggio con cui ha affrontato la sua odissea di vita. Anna Rosa Marino, romana di origine, vicentina di adozione, esattamente come tutti quelli a cui è capitato prima di lei, non poteva credere di essere veramente al telefono con Papa Francesco. Ancora un telefono che squilla, dunque, in un Veneto dove già un giovane studente padovano e un diciottenne di Tezze sul Brenta erano stati tanto fortunati da ricevere quella straordinaria telefonata da Roma. E poi c'è l'anziana di Marghera, a cui ha inviato 200 euro dopo che era stata derubata. Insomma, l'attenzione di Papa Bergoglio per chi soffre arriva in diretta sul filo. Francesco viene da un contatto diretto con la gente, è stato un pastore e continua ad esserlo e la cosa bella che ho sentito dire è che lui dice io continuo a fare il vescovo come lo facevo prima. Stavolta lo spunto è stato quello del sofferto divorzio che la donna gli aveva raccontato in una sincera lettera, altre volte la malattia, prima ancora la difficoltà di essere un giovane oggi. Temi tutti molto vivi in questa regione piena di contrasti e chiaroscuri, ma ancora legata a valori tradizionali e a una chiesa raffigurata dai suoi 1000 campanili. I valori della terra e della semplicità che a Papa Francesco ricordano quelli della terra da cui proviene. E lui ha dovuto in pratica, con l'incontro con la gente povera, con le baraccopoli, ha dovuto tradurre quello che lui ha imparato, la cultura che lui si è fatto, in parole semplici. Gesuita e quindi ricco di solida cultura, ma capace di parlare con il suo cuore, al cuore delle persone. E in questo è francescano, molto, perché San Francesco diceva ai frati ecco, di non predicare no, con ricercatezza di parole, no, ma con semplicità. Ecco.